abbiamo sempre iniziato dal futuro nave dopo nave idee coraggiose e rivoluzionarie hanno guidato il nostro lavoro abbiamo costruito nuovi sogni per nuove generazioni realizzato navi fatte della stessa sostanza del mito abbiamo portato innovazione e stile italiano a solcare i mari del mondo e dato nuove forme a sfide senza tempo ogni nave è unica è unica la passione che ci guidano è questo che ci ha fatto diventare quello che siamo sempre pronti a ripartire dal nostro futuro the future has begun